BAAAH! ARRIO! ARRIO! Ringraziamo a Gesù Eterno e Santo, uomo come noi, però Dio, nostro creato- Ma c'è dentro la capoccia, il breccion del tevere? Ve chi sei? Ve chi sei? Ve- C'è un pochino da matti! Guarda un po' quello l'incazzato! Eh no, madonna l'incazzato! Porca mi sei incazzato! Sì, sì! Puoi, oh puoi! Ma che non sangue! Ma che non sangue! Ma deve fatto un cazzato! Ehi! No! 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 Non neanche est можно! Nac­ Nac­ Beccasino il vento, alle quattro e tre villaccio pronte. Va bene, si decide. Questa ragazzo! Questa ragazzo! Questa ragazzo! Questa ragazzo! Questa ragazzo! Questa ragazzo! VEB Oggennato Gesù Il che l'estere non si prende il moda mi ha blando il culo ragazzo che è sta merda? che dupalle? mi piace il cacaronte a tutti almeno che dupalle? se ti diranno vai volar vai volar devi contare solo te pezzo di merda brutto pezzo di merda sì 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 il passato non potrà torri bagnano forse me sumaro uccello rotto un culo non hai mai creduto in me ma dovrai cambiare idea la vita è come la marea sì che porta in seco non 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 Grazie a tutti. Sì, sì, vabbè. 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 Sì, vabbè. Sì, vabbè. Sì, vabbè. Sì, vabbè. Sì, vabbè. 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 Giù un deltevere! Mannaggia, giù un deltevere! Sbagliare! Che dupalle! Ehi! ecco lei con i bambini quale futuro li aspetta e quale futuro lei si augura per i bambini di oggi eh presidente presidente muovete muovete cammino presidente presidente oh che ci sei armato che dupal non sa che maschi che rilasera puliti come il carabiniere che li deve accompagnare ma manxi schioppi la senti questa è la pistola questa spara come hai detto scusi guagliano è il mio piatto preferito che hai detto capito e va bene basta che la smetti io lo considero la grande ruota perché no è il mio piatto è il mio piatto è il mio piatto è il mio piatto Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.